Vicenza è stata presa d'assalto nella settimana di Ferragosto dai grandi flussi del turismo internazionale, ma basta spostarsi di qualche passo dalla Basilica Palladiana e dal Teatro Olimpico per vedere un'altra città che vive sotto il costante assedio del degrado. A Campomarzo sono infatti in corso da giorni controlli e verifiche che rientrano in una maxi operazione destinata a combattere il degrado in ogni sua forma, nelle aree più colpite dal dramma della droga e dell'emarginazione. Questura, polizia locale ed esercito sono al lavoro con decine di uomini e mezzi per ridurre al minimo la presenza di spacciatori, sbandati e tossicodipendenti nell'immenso spazio verde davanti alla stazione di treni e i controlli si susseguono letteralmente a tappeto. Nel corso delle ultime ore sono state controllate circa 100 persone, dei quali 30 extracomunitari. C'erano pure 2 minorenni nei gruppi sui quali si è concentrata l'attenzione delle forze dell'ordine. Nel complesso sono stati identificati ben 45 pregiudicati per reati legati a droga e furti e sono state appioppate 3 denunce ad altrettanti tossicodipendenti italiani per violazione ai rispettivi fogli di via obbligatori. Durante uno dei controlli è stata notata una giovane italiana che stava contrattando l'acquisto di una dose con un gruppo di extracomunitari che si sono dileguati all'arrivo dei militari in divisa. Sul posto è arrivata anche una pattuglia delle volanti della questura vicentina ed è stato fermato un nigeriano che però non aveva con sé nulla di compromettente. Nei pressi sono state però trovate molte dosi di marijuana e cocaina già pronte per la vendita. Il pattuglione proseguirà anche nei prossimi giorni per confermare l'attenzione delle autorità nei confronti di una situazione che desta sempre allarme nei cittadini. Sono in molti infatti i telespettatori di Rete Veneta che mandano alla nostra redazione segnalazioni, foto e video inquietanti sul flusso ininterrotto di droga che circola in Campomarzo.